sasakyan nila dito. Talagang sinadya yung mga sasakyan nila dito eh. Oo, maliit pa ng ano. Ito ata yung Beptog, ito yata yung nakikita dun sa mga anong nagmomotor na maliit ang daan. Ayan o, maliit o. Wow. Ano yun? Umanig tayo? Paakyat pa ata na ano dun. Sabi niyo kasi dito sa taas eh. Ayun. Makakabili tayo. Ay. Wow. Ang ganda eh. Ang ganda. Wow, buti na sa likod ako. Kitang-kita ang view. Sarap tumayo eh. Tayo ka na lang. Hindi ka tapos pa ng driver. Hindi naman kailangan yan ng view sa likod, di makikita eh. Ang kailangan niya yung sa harapan lang. Hindi, tsaka sa likod din kita niya. Kailangan nila. May side mirror man natin sa likod. Meron. Ah. Ang ganda oh. Wala, maraming ano. Kita. Maraming puno. Eh, ang ganda ng puno. Ay, di puno ang kukunan natin. No? Layo, grabe no. Ganun kalayo. Tapos ganun kaliit ang daanan. Ang ganda dito. O, di ba? Once in a lifetime yan. Sulit. Tapos hindi mo ano-hen. Kahit hindi na tayo bumalik. Kasi sa puntahan na natin. Ang ganda. Ayan. Ah, nakapre. Wow. Ganda mo. Siguro ang laki ng kapre nakatira dito. Kasi kapre pangalan. Kapre yun. Kapre yun, hindi kapre. Delo. Wow. Ang ganda. Oo, iba. Ganda. Ay. Sulit. Galing. Nasa tuktok na kami guys. As in, nasa tuktok na kami ng bundok. Wow. Nakakatakot. Wow, nakakatakot. Ang sarap magpa-pictures mo. Para tayo sa aeroplano, Max. Ang bilis magpanda ni Kuya. Parang nag-skydive yung ano. Alam mo, ko yun natin parang alam mo nag-skydive sa baba na.
na ba nakikita? Ha? Wow. Super. Ano te? Tawang mo si Was. Ayun, nakahanda rin. Nakahanda rin talaga expected. Nahanap lang. Wow, ayan o, tinan mo o. Be. Bye-bye! Un bel salto. Spostati. Aspetta. Devi fare il giro. Io riesco anche da Vai, butta. Hai visto? Fai un altro salto. Hai visto che io riesco anche di qua? Vai. Dai, salta. E allora signori, se vi è piaciuto questo bagno facciamo un grandissimo applauso al nostro comandante e a noi marinai, grandi ragazzi. Thank you guys. Allora, immagino che tanti di voi saranno affidati a questo punto. Sappiate che abbiamo un servizio di minibar con acqua e allora, signori, la bottiglietta d'acqua verrà volendo mentre una bella perone di acciaio perché non rimanesse l'acqua gireremo tra di voi con il servizio di minibar. Mentre i nostri marinai passano per fornirvi questo servizio di minibar, volevo farvi notare che qui siamo a Marina Piccola e come potete intuire dal numero di super yacht e mega barconi che ci circonda, questo è il posto più costoso di Capri, più costoso e anche più ricco. Allora, per farvi un esempio di quanto è costoso, se vi girate alle vostre spalle, sulla montagna c'è un hotel, quell'hotel Rossi, con la struttura rossa, quello è un hotel ragazzi. Pensate che una sola notte verrebbe a costarvi fino a 5.000 euro a testa. Yes. Quindi ragazzi, se dovete rimanere a Marina Piccola, preparatevi a spendere tanti soldi. Esatto signori, facciamo una bella foto ai faraglioni da qui, guardate che bello.
Jack! Kumain na yun, maririnig na yun. Sarap. Ano bang kulay ng tubig? Infatti, signori, siamo giunti alla baia verde, signori. Oo nga, Chiama per verde. l'appunto verde per il colore dell'acqua. Perché se ci fate caso, l'acqua passerà da un blu cristallino ad un verde smeraldo. Per questo vi consiglio di togliervi gli occhiali da sole, signori. Guardate qui che bella, eh? Esattamente verde smeraldo. Green. Signori, vi assicuro che questi sono colori che si possono vedere solo qui a Capri. Anche rossi. Allora, invece da questo lato, qui in alto, a destra, abbiamo il monte più alto di tutta Capri, il Monte Solano. Pensate, signori, che si alza di ben 600